Buonasera a tutti, mi chiamo Enrico Ferinella e vengo da Ferrara, anch'io ringrazio il dottor Aletti della possibilità. Prima vi leggo la mia poesia, mi forco gli occhiali che me l'ho dimenticato. Dovevamo andare, il vento ci ha sorpreso, non eravamo pronti, l'agire si è perso, nascosto nel solco di un'anima indebolita. E tu mi manchi, vita in ogni dove, il fare del mondo, ora è un tormento. Ora reciterò una poesia di Antonia Pozzi, poetessa non mai abbastanza declamata. Il porto, scritto nel 20 febbraio del 1933. Il porto. Io vengo da mari lontani, io sono una nave sferzata dai flutti, dai venti, corrosa dal sole, macerata dagli uragani. Io vengo da mari lontani e cariche di numeri cose, disfatte, di frutti strani, corrotti, di sette vermiglie, spaccate, stremate, le braccia lucenti dei mozzi, esradicate le antenne, spente le velle, ammotorite le corde, fracidi gli assi dei ponti. Io sono una nave, una nave che porta in sé l'orma di tutti i tramonti, solcati, sofferti. Io sono una nave che cerca, per tutte le rive un approdo, risogna la nave freita, il primissimo porto. Che vale se sopra la scia del suo viaggio ricade l'onda sfinita? O il cuore ben sa la sua scia ritrovare dentro tutte le onde? O il cuore ben sa ritornare al suo lido. O tu, lido eterno, tu, nido, ultimo della mia anima migrante. O tu, terra, tu, patria, tu, radice profonda del mio cammino sulle acque. O tu, quiete, nella mia errabonda pena. O accoglimi tu, fra i tuoi moli. Tu, porto, intessi al cadere di ogni carico morto, nel tuo grombo il calare lento dell'ancora, nel tuo cuore il sognante di una sera velata, quando, per troppa vecchiezza, per troppa stanchezza, non fregarà nelle tue mute acque la greve nave sfasciata. Grazie.